Salve, io sarò la bocca della verità! Oh! Bocca della verità! A fulano! Dove c'è? Calma no! Sono da botanera, ciccio! Eh? Oddio, non trovo più mia moglie! Anche io ho perso mia moglie, mannaggia, la miseria! E' un'ora! E' un'ora! Mi descriva come è sua moglie? Lì, proprio perché te l'ho vista che posso dire dove si trovava? Guarda, mi muoio di alta, bianca, c'è gli occhi azzurri, un seno così, un culo tondo... E' la sua? E' la mia moglie! E' la mia moglie! E' la mia moglie! E' la mia moglie! Ho deciso! Da domani voglio... Cambiare messiere! Voglio fare... Fa' la chiave! Fa' la chiave? Si! E' dove fai la tagliare l'arbre, scusa? Dove? Dove siete a fare la tagliare l'arbre? Io... Il mezzo al deserto! Il mezzo al deserto ci stanno altri? Ho parlo di cacculo che me sono fatto! No! Lo sapete cosa ci fa una donna venuta a cavallo? No! Il purebbe! Sassia, ciao a mattina! Ciao! Grazie! Mariano Adangelo! Grazie! Marco Suiziani! Enzo Salvi! E ringraziamo per aver citato questa conoscettività di cantare questa splendida a cercare con voi che siamo tutta l'organizzazione e un appuntamento sul mio sito nuovo bububububu è stato in un tweet e sebbene persone vengono a cercare l'organizzazione e scaringare quello che cerca di scaricare.